Art Bike and Run, a cui quest'anno si aggiunge il Wine Village. Al via la manifestazione promossa da Legambiente in collaborazione con la Camera di Commercio di Chieti Pescara e con GAL Costa dei Trabocchi. Dal 2 al 4 giugno sulla Via Verde si susseguiranno vari eventi all'insegna di sport, arte, enogastronomia e divertimento. Costa dei Trabocchi, dopo tanti anni di attese, finalmente ha visto finita, inaugurata la Via Verde, la così chiamata pista ciclabile. È stata inaugurata anche alla grande, perché è stata inaugurata nell'occasione della partenza del Giro d'Italia, che ha dato la visibilità in tutto il mondo del nostro territorio. Questa è stata una vittoria della nostra regione, del nostro territorio, dei nostri operatori. Noi come Camera di Commercio continuiamo a dare il nostro supporto a tutte quelle attività che possono contribuire allo sviluppo del territorio. Partner istituzionali dell'iniziativa, la Regione Abruzzo, la provincia di Chieti e il Comune di Fossa Cesia. Sarà una buona occasione anche per ammirare i murales che hanno coinvolto oltre 100 giovani e realizzati nell'ambito del progetto Muri Parlanti Talking Walls 3.0. Avremo una ciclopedalata enogastronomica, avremo una passeggiata notturna che nella notte di luna piena, che da Fossa Cesia, la stazione di Fossa Cesia, porterà a San Giovanni in Venere, dove ci sarà un concerto jazz, un cronometro, questo ovviamente per specialisti, che si terrà su 7,7 km della cronometro del Giro d'Italia, e poi una gara podistica. Infine, tutto il territorio è interessato da Trabocchi Game, che è una caccia al tesoro, che su tre itinerari definiti, dove ci si può sfidare, gruppi di persone si possono sfidare a chi raggiunge il punteggio più alto, cioè indovina più tappe della caccia al tesoro. Ovviamente ricchi premi e cotillon, non sono tutti divertimenti, non c'è, tranne la cronometro, non c'è nulla di competitivo. È un modo per godere il territorio, per conoscere i prodotti tipici, per vivere i vigneti, per vivere la storia e l'arte di questo magnifico territorio della Costa dei Trabocchi.